ciao oggi ho messo una passata dell'indurette della Loving Nails poi ho messo due passate di questo della Kiko che è il numero 39 e questo è il risultato prendo questo dorato della bottega verde e ne metto una goccina nella vaschetta prendo un pennellino che inizi a fare prendo il colore e inizio a fare tipo l'idea è tipo cioè mi è venuta guardando le nuvole che sono che sono si rotonde ovale sono deformate allora l'idea è quella di fare delle nuvolette portandole in diagonale da da qui verso qui e questa parte riempirla con queste nuvolette che diano l'effetto tra l'uno e l'altro come di incastrarsi si a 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 parte in modo che che siano si si guardino dalla stessa parte ho messo il top coat questo della kiko e questo è il risultato vedete ho fatto una diagonale da una parte e l'una dall'altra in maniera che avvicinando le unghie sembra una continuazione l'ho ripetuto anche sull'altra mano e questa è un'altra proposta ispirata al blu del mare al dorato della sabbia insomma buona estate ciao e alla prossima